Chi sei? Io sono gasatissima. Ma vai, il palco è tutto tuo. Votiamo? Votiamo. Quindi Nina, sto cordo in buzz e ce la stiamo tirando. No, è bellissimo il tuo nome, il tuo numero un po' meno. Acidella. Dio sceglie a chi dare un dono e a te non ti ha scelto. Sei spietato, Fred. Ma no. Quando fai i concerti, la gente paga o li paghi tu? Però tu sei brava, però non so. Cosa dite? Aiutatemi! Vabbè, io ti dico sì, per forza. Su, ediamo! Vabbè, io ti dico sì, per forza.